Ma che te devo dire? Tu mi dici, raccontami qualcosa di positivo, ma che ho di positivo in questo momento? So sola, non c'ho un compagno, e il compagno non lo cerco perché tanto so tutti uguali, tutti tagliati con le stesse forbici, e poi quante volte mi hanno cornificata? Io mai, ma mai, sempre a me, allora io lo prego a Dio, lo prego, lo prego, ma non mi manda niente di ciò che voglio, quindi mi ha abbandonato, perché ad altri sì, a me no. Io guarda, io mi metto, tento di essere attiva, però fumo, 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 fumo. A me non mi piace, ma è per farmi compagnia, io non so perché, sto sempre sola, io faccio dei favori, a me, a me nessuno. Tutto male, perché quella di accanto le crescono i fiori, io le pianto i miei, non esce nemmeno uno. Sono stata abbandonata da Dio, può darsi, ma sono stata abbandonata dalla fortuna, perché io vedo che altri hanno molta più fortuna di me, e io non ho fatto niente per non averla. Suona il campanello, trinclò, signora, è contenta, ha vinto la lotteria. Ah, è l'ora, dico io, il secondo posto, è contenta. Ma che secondo posto? Ma mai un primo posto per me, mai per me tutto agli altri. E come non vuoi che covi il risentimento? E sì, cara mia, e lo so, non sono una buona interlocutrice, come mi hai detto. Ok, perché non ho niente di buono da raccontare, e io non me lo merito, non me lo merito. Anzi, è la società che mi deve a me, perché io mi sono comportata sempre bene, capisci? Che mi cerco? Un altro? Così mi cornifica di nuovo? No, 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 io preferisco da sola, guarda, da sola, sarò qua a casa con gli animali, però non mi viene nessun altro a dire che cosa devi fare, che cosa non devi fare, e poi lo fai male. E no, tutti a me mi toccano, tutti a me mi toccano, e si direte, e beh, e beh, e beh, io so così. Intanto, guarda, non mi aspetto niente dalla vita, sai perché? Perché la vita non l'ho mai vissuta, ho soltanto rimorsi, rimordimenti, fracassi, fallimenti, tutti a me, tutti a me. Ecco perché penso che la fortuna mi abbia dimenticata. Ecco perché la fortuna mi abbia dimenticata.